E' che faccio sempre lo stesso sogno, sono su quella minchia di spiaggia e qualcuno si è preso mio figlio. Intorno a me c'è solo confusione e disordine, ci sono amici che sono morti per me, per aiutarmi a riprendere Leo. Ma è tutto inutile, è tutto inutile perché tanto gli notti arrivo troppo tardi. E Leonardo è sparito, non c'è più. Su quella spiaggia credevo di aver perso tutto. E la verità Luca, la verità è che ho paura che succederà di nuovo. Cosa? C'è la polizia.